Ciao! Il brano che vediamo adesso è Il nostro caro angelo di Lucio Battisti. In particolare ci concentreremo con l'intro di questo brano perché è caratterizzato da un assolo di basso, una cosa assolutamente originale all'epoca perché non era comune comunque iniziare i brani con un solo di basso. Questa cosa, peraltro, Battisti sembra che non l'accettò subito di primo acchito, ma poi si lasciò convincere ed effettivamente il brano poi in studio venne registrato nell'album con questo solo di basso eseguito dal bassista Bob Callero. Adesso proverò ad eseguirvi il solo di basso a velocità rallentata, ma comunque tutto insieme, e poi proviamo a vederne le singole parti per avere tutte le note che ci serviranno per eseguire poi il solo. E si tratterà poi ovviamente soltanto di esercitarsi per suonarlo poi alla velocità reale del brano. Il solo fa questo. Bene, questo è il solo nella sua interezza. Iniziamo adesso a vederne, dicevo, le singole parti. Partiamo quindi appunto dall'inizio. E quindi vediamo questa parte qua. Cominciamo quindi con una legatura dal sol verso il la, poi torniamo indietro e quindi legatura questa volta la verso il sol e fa. Poi facciamo quindi sono fa, sol, questo è un do re, di nuovo do, si bemolle, do, sol, ok? Fa, fa, sol, do, re, do, si bemolle, do, sol, ok? E quindi il nostro primo pezzo è... A questo punto facciamo... Quindi diventa la sol, poi facciamo fa, fa sol, fa, re, fa, sol, ok? Poi ancora la sol e chiudiamo questo passaggio, ok? Quindi... Poi facciamo questo sono la sol re, la sol re, la sol re, sol la, ok? Poi se lo ascoltate vedete anche l'accentazione giusta, che però è qualcosa di simile. A questo punto facciamo questo passaggio. Quindi. Questo è si bemolle la sol, ok? Re sol fa sol, si bemolle, la, sol,
Si bemolle La, Sol, Re, Sol, Fa, Sol, Si bemolle La, Sol. E poi a questo punto facciamo. Ok? Quindi, Sol, Do, Mi, Fa, La, Sol, ok? Sol, Do, Mi, Fa, La, Sol. Poi andiamo qua e facciamo. Quindi diventa Sol, Re, La, Sol, Re, La, Sol, Re, ok? Sol, Re, La, Sol, Re, La, Sol, Re, ok? E abbiamo tutto il nostro solo. Quindi, rimpaccandolo tutto, su questo re parte il brano. Il basso poi si muove su tre accordi che sono un re minore, un sol minore, un do maggiore e poi di nuovo un altro sol minore. E questo è il giro che ripete su tutto il brano, ok? In mezzo vengono poi messi dei passaggi, a un certo punto cambia, diciamo, la figurazione ritmica, perché all'inizio parte solo con appunto le note aperte. Do, di nuovo Sol, di nuovo Re, di nuovo Sol. Questo passaggio qui, per esempio, è, quindi per andare dal Sol minore al Do viene fatto Sol, Si bemolle, Re, Si bemolle, Do. Poi ritorna sul Sol minore. Qui c'è un altro passaggio di Bob Callero, proprio già nell'originale, che fa questo. Che è semplicemente una specie di frammento di scala dove poi si muove su e giù. Sol, La, Si, Do, Si, Do, Re. E ritorna quindi sul Re. Ok? Poi possiamo giocare sulla quinta ottava. Questo, per esempio, nel caso del Sol è un Re, Sol, Re, Sol, ok? Re, Sol, Re, Sol, tonica, quinta, ottava, ok? Questi sono solo degli esempi e a un certo punto vedrete che poi la ritmica diventa. Però gli accordi vedete che sono sempre questi, Re, Sol, Do, Sol e così via. E ovviamente, diciamo, l'importante è che prendiate il mood, diciamo, del brano, il modo in cui viene suonato e quindi un po' anche lo spirito che ha cercato di dargli al basso Bob Callero, e potete anche muovervi, diciamo, con un minimo di libertà poi nel fare i passaggi. L'importante è che mantenete sempre questo tipo di cadenza che viene utilizzata poi nel brano. Bene, questo da parte mia è tutto, spero di essere stato chiaro, soprattutto per quanto riguarda appunto l'intro del brano, che è veramente una cosa interessante e abbastanza tipica, come dicevo, nella produzione della musica pop italiana. Ciao!